Cosa c***o è l'effetto di blu Che è successo? Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono Usa e oggi ragazzi siamo qui con Tech Ciao Bally, Money, Ciao Guys E Cat, Ciao Ragazzi Oggi ragazzi siamo qui su Roblox e dovremmo fare dei livelli e testare le nostre abilità Faremo quattro livelli e ad ogni livello l'ultimo che arriverà alla fine dovrà fare una penitenza Capito guys? A ogni livello una penitenza qui? Sì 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 sì, quindi noi faremo quattro livelli Come? Cioè, se non ho quattro penitenze? Noi faremo quattro livelli e l'ultimo che arriva per ogni livello al traguardo deve fare la penitenza, capito? Quindi ragazzi qua c'è il pepe, capito? C'è proprio pepe Guarda, guarda Usa, ho imparato una cosa, guarda Money stai fermo, stai fermo Stai fermo, vieni qua, vieni qua, fermo, fermo Allora c'è una, l'ho imparata Guarda, guarda, bocco bocco, bocco bocco Money, bocco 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 Quindi ragazzi siete carichi? Sì, ovviamente quando poi si dovrà fare la penitenza Gli altri dovranno scegliere la penitenza da far fare al perdente E così ragazzi, finché noi arriveremo alla fine Siamo assolutamente pronti Perciò, 3, 2, 1, via Si parte? La sento brutta, brutta Porca vacca Ma io sono nel vuoto, anch'io E adesso? Ma io che c***o ne so Mamma mia raga, la vedo di più No anch'io Ragazzi sto sudando Checkpoint? No ragazzi non voglio farla penitenza ragazzi Ciao ciao Io vado avanti ragazzi Io sono sempre ultimo No porca miseria Sono sceso di nuovo Tu Money dove stai? Al checkpoint? No, sei sempre con me Money ragazzi Compagno di avventure Money L'ultimo, l'ultimo Nooo Ok ci sono Ragazzi Vai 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 Vieni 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 Vai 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 Bravo Bravo salta E ti faccio il body block Guardalo Money E' l'ultimo ragazzi Madonna ragazzi Che durezza Sì è arrivato il checkpoint Nooo Checkpoint Ma perché non arriva la fine? Non vuoi il segreto? Devi andare sulla punta E saltare Io vedo Money che si spriciola Ma porca f***a La mia testa è finita da cut Vai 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 Oh che ci sei quasi Vai Ci sono ci sono Adesso qua devi andare sulle cose rosse Sì sì sui rossi Sì sì certo Ci avevamo detto ogni livello scusa A che livello stiamo adesso Bisogna arrivare al traguardo Di questo livello Ma non ce l'ho lasciato indietro Andiamo avanti qua Sì sì però c'è No raga questo è difficilissimo No È difficilissimo questo ragazzi Mi sono spezzato Anche io ci arriva a poi toccare quel rosso di me No L'ho toccato No ragazzi Oh ma lo sai che basta che lo sfiori Con un mezzo pixel e muori Sì e usa già lì Fra Adesso io comincio a tryhardare Sto sudando Infatti ragazzi sono concentratissimo Sto sudando Fai No come hai fatto Dai che non mi muovo da qua Non mi riesco a muovere da qua Devo sbagliare su qualcuno io Dai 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 Andiamo avanti Non so cosa fare Oh ma sembra money quando fa le cose sconce Eeeh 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 No fra che io mi sto incazzando Porca di quella Puuu Ci fiammo Trent E non abbiamo ancora finito il primo livello No regale Questo cazzo deve essere di blu Anch'io sto morendo lì money tranquillo No Ma come hanno fatto No era una volta Ma fra io sono ancora dietro dietro Dove stai money tu Mamma mia Ah ecco Guarda la barossa No regà Non andate avanti porca Perché no scusa No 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 Cioè tu hai fatto di fila tutto Come hai fatto No perché ho scoperto il trucco Ma qual è il trucco Bisogna saltare e poi andare avanti Oh my god Wow Dai mi sto robbiando No Adesso muore Eccolo infatti Mi sto buggato Guarda ma è difficilissimo È difficile Sono passata con un bug Siamo ancora al primo livello Cioè io non ho voglia di fare sto cazzo di livello di me Dai money Dai money Non riesco a superarlo Io mi voglio fermare un attimo e godermi money Mamma mia ragazzi Mamma mia che vergogna Sento l'esaurimento nelle vostre voci Eccolo eccolo Ma porca di quella Non ho anche saltato Non ho anche saltato Mi cazzo male Ma è facilissimo là Cioè Oh se devo venire là da te Faccio subito io Sta arrivando Adesso muore Adesso muore 100% E stai zitto Usa mi incazzo Guardalo 3 2 1 Vai Coglione Che coglione del pia Ma io giuro che faccio altf4 sta roba È difficilissimo raga Io non pensavo che Roblox fosse No perché sono ritornato all'inizio Ma come Guarda Sta bene pezzo di m***a Non mi devo buttarti Porca miseria sono all'inizio Prova a buttarti magari un barbio Non è che ti sei Che boss Oh ma sto rifacendo tutto da capo Staccata raga dove è Io sono in cima Ma zitta zitta eh Da davanti Te che hai ripartito dall'inizio raga Oh fuck È allo stesso punto di Moni Qua Adesso Tutto tu Adesso questo Moni è più difficile dell'altro Quello è tremendo Moni te lo dico Mamma mia raga ma è impossibile oh C'ho nervoso C'ho nervoso adesso C'ho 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 Raga Da quattro livelli si passa uno mi sa eh Sono arrivato Bravo Sì ma è tutto più stretto Madonna mia Guarda il tuo personaggio dall'alto Lo stop No sono tornato all'inizio No Anch'io No Usa ma lo sai che ti consiglio Altro che quattro livelli Uno Uno fra mi sa Uno Basta uno e basta Stop Guardalo guardalo Guarda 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 Senti Che è successo non vedo Qualcuno ha rotto qualcosa Usa usa Oh sono arrivato io qua cut Eh sta andando anch'io Mi devo ricordare i colori No davvero mi sto incazzando ragazzi No fra fra Basta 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 Fra no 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 Fra non ho pazienza Giuro mi incazzo Cambia roba Andiamo in un'altra mappa Che No è questa Basta io prendo il telefono Fra cazzeggio Perché veramente non posso farci No dai No non bisogna arrendersi Cari in più Che scarsi duri ragazzi Fra te lo giuro c'è una vena che sta esplodendo guarda la metti nel video Oh my god bro Me ne sto qua me ne sto bello Basta Basta vinto te Che faccio io la penitenza basta Va bene Mi sacrifico io Basta fra Sto schizzando giuro fra Mal di Gemma di culo Ok raga Allora Adesso siamo carichi Cioè carichi Carichi di rabbia E cat E tecci Dovranno far far Una penitenza A me a money Oh raga Quattro livelli Oh cat Il cinque Il cinque Money Money Il cinque Allora Io la faccio fare a money Ok Ok Ma Dini a cui E' sti E' sti Cosa ti ho fatto io E' una bellissima Braccia E' una bellissima Ti devi mettere così Sulla sedia Ok Tirarti sui pantaloni Far vedere i boxer Si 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 Non frega niente No Girarti E fare Sono scarso a Roblox Sono scarso a Roblox No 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 Un colore di limitante è strano No no fraccia Guarda che cazzo di Guarda Vai Ulla è bellissima Dai vai Ci sei Vai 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 Guarda Guarda Devi urlare Sono scarso a Roblox Sono scarso a Roblox Sono scarso a Roblox Pezzo di me Guarda come ride Guarda come ride Guardalo Come un bambino Cazzo tocca a te Aiutami te Tu sei quello cattivo Sto pensando Sto pensando Devi fare l'outro Di questo video A testa in giù Come Ramone I prima Ci sto Vai Oh come se si ribalta Oddio Ah si è fatto male Guarda che si è fatto male Guarda Ma che si è fatto male Ma non riesce Ma che è Oh Ma che è Usa Tu eri più fuote Esatto E fai l'altro E perciò No ragazzi Siamo arrivati Fino alla fine di questo video Se vi è piaciuto Ascetti Un like Ragazzi Oh my God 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 Basta Vaja Oh tämä U matched